Bene, siamo a 4 giorni, praticamente giovedì, oggi a 4 giorni dall'evento, un evento importante, quello che ha visto presente a Matera migliaia e migliaia di bersaglieri, 67esimo raduno nazionale, questa volta nella città dei Sassi, capitale europea della cultura per il 2019. Un bel appuntamento. Abbiamo valutato a caldo già con figure istituzionali, autorità, lo stesso presidente dell'Associazione Nazionale Bersaglieri, ma a questo punto, ecco, dopo aver fatto riposare le cose ne possiamo riparlare, ne riparliamo con Tonio Epifania, che era il vicepresidente del comitato organizzatore di questo evento, che ha tra l'altro richiesto un bel po' di lavoro. Benvenuto Tonio Epifania. Lavorare su questo fronte, insomma, è stata un'impresa perché bisognava pensare a tante, troppe cose. È stato un impegno notevole che si protrae da 2 anni a questa parte, perché appunto per organizzare un evento del genere, un raduno nazionale, ci vogliono appunto 2 anni di lavoro. Ecco, ora che ci siamo, abbiamo finito, abbiamo dato, come si suol dire, i numeri, non nel senso psichiatrico, ma abbiamo parlato di varie cifre. Diciamo un attimo la cifra più aderente alla realtà. Quanti erano? Beh, vabbè, insomma, quantificare con esattezza il numero quando si ha a che fare con masse che si muovono non è facile, ma abituati noi ai raduni nazionali possiamo stimare la presenza di bersaglieri sfilanti, questo è il termine tecnico, che si aggira intorno ai 25.000 bersaglieri, in più le fanfare, ma per quanto riguarda il numero di persone presenti in città, teniamo presente che ogni bersagliere minimo viene con la moglie o con i figli, e quindi il numero si raddoppia o si triplica con le addirittura. presenze complessive. Dicevamo prima, ho sentito le fanfare, quante erano? Le fanfare esattamente erano 60. Ma hanno suonato di tutto, tra l'altro anche una versione della Cupa Cupa, tipica canzone tradizionale materana. Beh, certamente l'hanno fatto in onore della città ospitante. Ma si sono esibite anche in canti napoletani, naturalmente la meglio l'hanno avuto le marce bersaglieresche. Ecco, tra l'altro dalla postazione dove mi trovavo io ho sentito molte versioni, diciamo 60, sì, diciamo un centinaio di versioni di Flick e Flock, sempre identica. Perché bisogna fare Flick e Flock? Beh, Flick e Flock è la marcia per eccellenza, la più conosciuta di tutte le marce bersaglieresche, perché accompagna tutte le sfilate. Infatti anche all'arrivo, cioè sotto il palco d'onore, avrai notato che si ripeteva quasi in maniera ossessiva questa marcetta, perché poi i bersaglieri ce l'hanno nell'orecchio queste marce, perché durante il servizio militare, quando si fanno le esercitazioni, si suona solo questa marcetta. Ecco, ovviamente durante il servizio militare, la ferma obbligatoria di leva che non c'è più, ora sono professionisti. Però appunto, ma c'è un detto bellissimo che dice: bersagliere a 20 anni, bersagliere tutta la vita. Sì, anche se ho visto qualche bersagliere tutta la vita un pochino affaticato. C'era un ottimo servizio, un'ottima organizzazione sotto il profilo dell'assistenza sanitaria. È servita? È servita, sì, perché succede quasi sempre che qualcuno, non so, per l'emozione, per la stanchezza, per il caldo, abbia dei problemi. Si è verificato anche a Matera, c'è stato un malore da parte di uno, non so se si tratta di un bersagliere, di un cittadino, che comunque è stato prontamente assistito dall'ambulanza, portato in ospedale, e il caso è stato risolto felicemente. Ecco, c'erano anche delle situazioni un po', come dire, particolari, bersaglieri ciclisti,
un bersagliere ciclista con bicicletta smontabile, quella pieghevole, che correva con la bicicletta sulle spalle, e c'erano anche i bambini. Chi erano quei bambini con le magliette? Vabbè, qui c'è una storia. Cioè la mia salute ormai non è più al massimo e non ho potuto sfilare con il reparto di Matera, considerato che il percorso è di 3 km e 100 metri. Allora ho istituito questo plotoncino di bambini, tutti simpatizzanti per i bersaglieri, e ognuno di loro aveva una maglietta bianca con su scritto "Mio nonno è un bersagliere". Se aveva il nonno bersagliere. C'è qualcuno che aveva lo zio bersagliere e aveva la scritta "Mio zio è un E bersagliere". chi non aveva nessun parente bersagliere? Era scritto "Io amo i bersaglieri". Oh, quanti erano? Erano 25-28 bambini Con un'età? che andava dai 4 ai 10 anni. E hanno sfilato sotto il palco con un bel riconoscimento, gli applausi delle autorità. Sì, c'è stata addirittura una standing ovation perché tutte le autorità, perché è stata una sorpresa anche per loro, io ero d'accordo con lo speaker di non dirlo prima, quindi quando hanno visto questi bambini sfilare, sono balzati tutti in piedi ad applaudire. C'era insomma il capo di Stato Maggiore, il presidente nazionale che sorridenti e compiaciuti hanno applaudito Il presidente della giunta, che è un generale della Guardia di Finanza, esatto. Però è abituato, voglio dire, a questo. I bersaglieri, il loro giudizio sulla città, cosa ci hanno detto? Allora, io esattamente ho ospitato una famiglia sarda, dove dentro c'era anche un bersagliere, sono andati via con un entusiasmo incredibile. Hanno detto: mai avremmo immaginato di vedere una città così bella, così organizzata, un raduno così meraviglioso. Sono andati via quasi con le lacrime agli occhi. Ecco, ora invece un attimo un accenno su tutto il resto. Qualche disfunzione c'è stata? È andato proprio tutto bene? No, non esiste raduno in cui vada tutto perfettamente bene, perché gestire delle masse così notevoli, così numerose, non è facile, assolutamente. E allora qualcosina, però se ne accorgono solo gli addetti ai lavori. Meglio così. Perché il cittadino che formava le ali di folla da Via Nazionale fino al corso vuol vedere le piume sventolare al vento, vuol sentire il suono delle fanfare, vuol vedere il bersagliere correre, il calore che portano i bersaglieri, l'entusiasmo. Quindi la gente non ha notato assolutamente nulla, si è solo divertita. Bene. Oltre ai bambini abbiamo detto, ed è stata una cosa commovente, cos'altro ha commosso un antico bersagliere come Tonio Epifania? Veramente, insomma, ho lavorato insieme al comitato organizzatore come in qualità di vicepresidente e mi ha commosso anche vedere 2 ultracentenari sfilare. C'era un bersagliere di 101 anni, Pugliese, e un altro campano di 102 anni. Insomma, fa bene fare il bersagliere. Questi aiutati un po' dal bastone, un po' da altri bersaglieri, hanno voluto sfilare. Bene, quindi è andata bene, la città ha apprezzato molto, hanno apprezzato loro, hanno apprezzato la città, i bersaglieri, i nostri ospiti di domenica scorsa, e abbiamo voluto tirare ancora una volta le somme per arrivare proprio a cose calme, tutto finito, per verificare un po' com'è andata. Ringrazio Tonio Epifania, vicepresidente del comitato organizzatore di questo 67esimo raduno che si è tenuto a Matera, nella città dei Sassi, e per quel che riguarda noi, di corsa come bersaglieri, voi, io vado con calma perché sono carrista, ex carrista, alla prossima!